posto? Oiland Priori, ma soprattutto Ellie Lodge che va sul Dioscuri e lo passa, right sim all'esterno, intanto perviene su Pure Gentleman. Ellie Lodge è in vantaggio, consistenza del terreno, stimato buono dagli stewards di Riviore. Ellie Lodge va davanti, right sim prova a metterci sotto perché tira molto, il Sulas fa fatica. In terza posizione Oiland Priori che procede Pure Gentleman, poi in quinta posizione No Suspect che procede Camely. Ellie Lodge, Right Sim, Oiland Priori, Pure Gentleman, No Suspect, Camely, Rock My Soul, Capocaccia ed in coda Zip. La favorita dal leader Dario Vargiu, mani sul collo, la lascia stirare su Right Sim che procede Oiland Priori, Pure Gentleman, Rock My Soul, Camely, No Suspect, Zip e Capocaccia. Terreno un po' più lavorato sulla volta di fronte, sono un po' di più, con Ellie Lodge, Right Sim, Oiland Priori, Pure Gentleman, No Suspect, Rock My Soul, Camely che retrocede, superato anche da Zip e Capocaccia. Sulla curva Ellie Lodge, Right Sim, Pure Gentleman, Oiland Priori, No Suspect, Rock My Soul, Zip, quando si entra addirittura accelera quelli davanti, con Ellie Lodge sotto la minaccia di Right Sim, più indietro Oiland Priori con all'esterno Pure Gentleman e Rock My Soul, con Ellie Lodge in allungo da Pure Gentleman e tra i due c'è sempre Right Sim, con Right Sim e Pure Gentleman e Rock My Soul che attaccano Ellie Lodge, Right Sim e Pure Gentleman in mezzo alla pista, Pure Gentleman che scappa su Right Sim e Rock My Soul, Pure Gentleman disordinato ma in vantaggio su Right Sim e Rock My Soul. Nel finale Pure Gentleman batte Right Sim e Rock My Soul 6-7-8 è l'ordine d'arrivo. E allora vittoria per Pure Gentleman. Problemi con il collegamento da Pisa, li cercheremo di